Passione eterea Donna candida, che di marmo posa e riposa, che del creato sacra sei di velo spogliato. Inerme generale con fortezza, chiede di sfiorar quel dolce dormir di tanta bellezza. Ha graziato gesto di lunghi capelli, rompe distanza fra sussurri calmi e ripelli. Bocciolo di loto di bruma, ti sfioro. Fiume in piena fino a mattina, che la piacevole luce guida ci possa pungere e ungere. Di quel sangue profumato che ci possa far morire insieme. Trasformandolo anch'esso in un giorno fortunato. Graziato Graziato Graziato